Cercare casa online è facile, ma comprare casa è un'altra cosa. Al tuo fianco hai gli agenti immobiliari. Con la loro professionalità e competenza, comprare e vendere casa è semplice e sicuro. Ogni agente sa come dare il giusto valore al tuo sogno. Con noi il tuo domani inizia oggi. Agenti immobiliari, semplicemente di casa. FIAIP, Collegio Regionale del Friuli Venezia Giulia. Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato a orzo distico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti. Claudine, locale per palati fini e buongustai, dove si mangia, si beve e si respira Burda, Collio e Quay. Sono Claudia Azzano, la titolare, e vi aspetto per le mie specialità. Cosa aspettate? Claudine, food, wine, music e sei in pole position. Cordiale saluto gentili amici e amiche alla visione all'ascolto, torna infofriulitv.net con la linea diretta speciale chiaramente perché tratteremo soltanto un argomento importante per quanto riguarda col nostro ospite, Commissione Paritetica Stato-Regione. Allora saluto subito Salvatore Spitaleri collegato con noi, buonasera. Pomeriggio e ben ritrovato con buonasera a tutti i nostri ascoltatori. Allora, Spitaleri, come vogliamo iniziare questo nostro appuntamento? Possiamo iniziare il nostro appuntamento rispetto al fatto che al nuovo governo spetta la nomina dei nuovi componenti della Commissione Paritetica, per cui la Commissione Paritetica adesso si arricchirà evidentemente di nuovi componenti designati dalla parte governativa, con un compito molto rilevante in questo momento, anzi due. Il primo riguarda tutto il tema della riscrittura del patto tra Stato e Regioni per quanto riguarda le risorse e i contributi di solidarietà che la Regione dava allo Stato centrale. Tutto questo evidentemente prima della pandemia e prima di questa grande crisi sanitaria, sociale ed economica. Ed è l'occasione anche per ridisegnare un po' quelli che sono i rapporti tra Stato e Regioni proprio a seguito e in relazione a questa pandemia, che ha evidenziato la necessità di un forte collegamento tra lo Stato centrale e le Regioni, una capacità rinnovata delle Regioni di gestire anche delle crisi così importanti come sono quelle attuali rispetto a fase organizzativa rispetto ai vaccini, per esempio, che è quella di tutti i giorni. La seconda questione, sempre che riguarda la paritetica, c'è ancora un tavolo aperto sull'istruzione e soprattutto sulla possibilità che le scelte relative non evidentemente al personale, ma relative all'organizzazione, ai plessi, alle dimensioni delle scuole, degli istituti e delle classi possa essere gestita tenendo conto di quelle che sono le specificità di un territorio e del nostro territorio regionale, dove abbiamo i grossi centri, ma abbiamo anche i piccoli centri montani o periferici, e quindi per adeguare l'offerta formativa e la proposta formativa a quelle che sono le esigenze del territorio. Queste sono le primissime scadenze che abbiamo non appena verrà ricostruita la paritetica. E poi naturalmente c'è un tema più generale che riguarda un po' tutto, in questo momento, tutta la discussione sul rapporto tra Stato centrale e Regioni,
abbiamo visto che la pandemia ha da un lato evidenziato l'esigenza di una regia nazionale forte, più volte richiesta. Dall'altro c'è l'esigenza che le regioni non solo collaborino, ma siano anche consapevoli che la sfida di gestire i servizi sanitari, come gestire il tema delle risorse, dei rilanci, è un tema che non può essere preso alla leggera e che richiede il coinvolgimento anche di tutti, per esempio per quanto riguarda il tema sanitario, di tutti i professionisti dell'area sanitaria, in modo tale che si possa veramente ragionare e affrontare questa crisi insieme. Siamo a un punto di snodo molto delicato. Senta, i dati purtroppo, restando in tema, non sono positivi, anzi l'indice RT sta aumentando e ha superato abbondantemente l'1,30, no? Salvo clamorosi colpi di scena, lunedì da mezzanotte scatta la zona rossa in Friuli Venezia Giulia per 15 giorni. Ecco, ad esempio lei che fa parte della commissione paritetica, cosa può dire a un cittadino comune che si vede da un giorno all'altro questi sbalzi di colore? Nel senso che qualcuno può dire la politica ha fallito, abbiamo perso un anno e via dicendo, no? Poi chiaramente lei mi insegna che sul web siamo tutti bravi, no? Poi alla fine bisogna stare seduti nelle stanze dei bottoni per capire effettivamente come funzioni il tutto, no? E allora un messaggio che lei che può lanciare in questo momento e vuol lanciare a chi ci guarda per spiegare il perché di questi colori e come vengono applicati. Ma ci sono alcune ragioni che portano, come dire, questa diversificazione di colori, e capisco che possa disorientare anche la politica. Alle volte, come dire, si lascia andare a messaggi contrastanti che rischiano di confondere i cittadini, perché si passa dal tutti aperti a tutti chiusi, è un'influenza, fa 100.000 morti, cioè, e questo evidentemente è responsabilità della politica anche orientare in maniera corretta il dibattito, e anche dell'opinione pubblica e anche dei mezzi di comunicazione, insomma. Il tema che abbiamo davanti è un tema delicato, perché lo vediamo tutti, insomma, i numeri di questo contagio stanno crescendo in maniera importante, tanto che ormai nell'esperienza comune è difficile non avere un parente, un familiare, un conoscente che è stato colpito dal Covid, e colpito anche in maniera, come dire, non proprio banale. Qua c'è un primo richiamo che dobbiamo fare a ciascuno di noi, insomma. La prudenza, le mascherine, il distanziamento sono cose difficili, però sono cose essenziali, perché qui veramente rischiamo di far saltare il sistema. D'altra parte c'è un tema che riguarda chi più è esposto alla crisi economica, e non sono solo evidentemente gli esercenti, che sono i primi, come dire, con la saracinesca aperta, ma in questo momento c'è anche un mondo della produzione che sta facendo fatica. Abbiamo visto i numeri dell'export in calo per la nostra regione, ne avrete sicuramente dato notizia, e questo vuol dire che quando cala l'export, ma calano anche i posti di lavoro, allora uscire in fretta da questa crisi richiede a ciascuno di noi di fare la propria parte, nei diversi livelli, ai cittadini, a ciascun cittadino essere estremamente prudente, non sottovalutare il fatto che come dire, ma tanto stiamo 5 minuti in una stanza, bisogna proteggersi e proteggere soprattutto i nostri cari. Poi confidiamo che finalmente parta, io spero che il governo Draghi ci aiuti a far partire una campagna vaccinale molto più intensa, perché purtroppo fino adesso i vaccinati sono ancora troppo pochi per la gravità di questa patologia. Senta, la sensazione, però parlo, diciamo, faccio un po' il profano in questo momento, non faccio il giornalista, però la sensazione a pelle è che fino adesso, a un anno di distanza, si è più
andati per tentativi, ma non solo da parte del governo centrale, un po' da parte di tutti, perché è facile scaricare la colpa solo su un soggetto dimenticandosi anche degli altri, no? Cioè, quello che la sensazione da semplice cronista di provincia è che praticamente manchi una vera regia, nel senso che fino adesso siamo andati a tentativi, abbiamo provato a fare lockdown per 2 mesi, poi abbiamo riaperto gradualmente verso la primavera e in estate abbiamo dato il contentino tanto per vedere se l'italiano è ancora capace di rispettare le regole, no? Tanto per essere chiari. Ecco. Poi siamo rientrati e abbiamo tentato con le zone arancioni, ma anche qui c'è, non c'è, si riapre, si chiude. Cioè, la domanda nasce spontanea, Spitaleri, gliela faccio diretta perché comunque lei è una persona che non ha mai evitato le risposte, no? Non è che probabilmente abbiamo una classe dirigente politica non all'altezza e in questo momento si sta dimostrando tale? Allora, una cosa è doverosa, una pandemia di questo tipo, come dire, dalla Spagnoli in qua non si era mai vista, quindi teniamo conto di questa eccezionalità. Dopodiché c'è un tema che è quello che lei sottolineava, che è il problema di affrontare la crisi anche essendo capaci di organizzare la crisi. Su questo elemento nei vari settori, io adesso lei sa che non amo far polemica tanto per far polemica, certo. Però da un lato abbiamo visto alcuni passaggi dei commissari nazionali non ottimali, dall'altra purtroppo in regione un qualche accentramento di tutte le scelte, scavalcando i tecnici, perché bisogna, come dire, perché pareva che l'uomo forte fosse, come dire, la soluzione di tutto, non ha giovato perché ha fatto perdere quella capacità di collegamenti che invece è essenziale per affrontare la crisi. E soprattutto come dire, ci siamo sempre affidati che la crisi si risolvesse invece che affrontare via via i nodi. Noi abbiamo passato l'estate ad andare in giro, comprensibilmente e legittimamente l'abbiamo fatto tutti, l'ho fatto anch'io, quindi mi ci metto nel mucchio, ma qualche decisore avrebbe dovuto anche organizzare e puntellare la macchina che sapevamo era andata in difficoltà. Noi sulle terapie intensive praticamente sono mesi che abbiamo una tensione fortissima delle terapie intensive nella nostra regione. In maniera interrotta, perché se andiamo a vedere i dati passiamo da 56 a 60 a 54 a 58, ma questo vuol dire che il sistema i nostri professionisti sono perennemente sotto pressione massima. Allora qui qualche scelta organizzativa un po' più efficace, un investimento un po' più efficace per esempio sul tracciamento, no? Che potesse considerare andava fatto, non è stato fatto. Io confido che senza gettare responsabilità su nessuno, che però si prenda atto che anche la nostra sanità regionale va modificata per affrontare queste pandemie, perché ci dicono gli esperti che non sarà né la prima né l'ultima che purtroppo assisteremo, e quindi probabilmente la vecchia idea della sanità, no? Così come ci era stata tramandata, non è più efficace. Un decisore politico non si inalbera se qualcuno dice che bisogna migliorare qualcosa, ma si rende conto che bisogna migliorarlo e cerca anche le collaborazioni. In regione non sempre è stato così. No, volevo chiederle, secondo lei l'appello lanciato in quella famosa sera da parte del Presidente della Repubblica, il quale praticamente disse a chiare lettere, lo ha detto, si poteva sciogliere le Camere ma andare a elezioni, ma in questo momento non ci sono le condizioni per farlo. Chiedo alla politica la responsabilità verso il Paese. Secondo lei fino adesso effettivamente i nostri
politici, indifferentemente dalla classe dirigente, dal colore, quello che vuole, effettivamente hanno recepito il messaggio del Capo dello Stato, oppure all'inizio si è votato Draghi tanto per dare il contentino e comunque si lavora da una parte ma si smantella dall'altra? Cioè la Penelope in mezzo c'è o non c'è? E il rischio di questa Penelope è molto rilevante, perché il Presidente ha chiesto a tutte le forze politiche non di far finta di volersi bene, perché non è questo il tema, ma di recepire la gravità del momento, mettendo per un momento da parte la campagna elettorale continua. Le forze politiche e i leader politici, come dire, gli uomini di riferimento che dovrebbero anche trasferire alle catene di comando: ragazzi, stiamo tranquilli e calmi, in verità sono sempre, come dire, tentati dall'idea che domani si possa tornare a votare. Ora, noi abbiamo un tema formidabile. L'Europa ci consegna circa 200 miliardi, non capiterà, non è mai capitato e probabilmente non capiterà più. Qui non si tratta di, come dire, di portare la mia bandierina, la sua o quella di qualcun altro. Qui si tratta di giocare una partita che serva a rimettere in piedi il sistema, tentando di evitare indebitamenti insostenibili, ma soprattutto tentando anche di far affrontare a tutti questa crisi così devastante un po' meglio. Questo richiede uno spirito, giustamente il Presidente Draghi quando ha fatto il discorso alle Camere lo ha chiamato uno spirito repubblicano, cioè la voglia e l'esigenza e la necessità che per un momento la smettiamo con le campagne elettorali. E questo è un auspicio che si fa ancora fatica e si vede poi, si fa fatica ancora ad attuare, ma il Presidente Mattarella non ci lascerà soli, non mollerà su questa cosa, tornerà sicuramente a darci un altro spintone. Chiaro, uno spintone giusto, come se non è entrata la Romeo Benetti, tanto per essere chiari. Senta, abbiamo parlato di Penelope, no? Sembra un po' la corte di Ulisse, nel senso che sono arrivati tutti insieme per accaparrarsi in un certo senso l'ambito trofeo. E allora la seconda domanda che le pongo è questa: sarà proprio Mario Draghi l'Ulisse che metterà a posto la situazione, cioè che metterà fine al disastro generale e finalmente prenderà in mano le redini, decidendo, si spera, nel bene del paese? Oddio, io spero che questa immagine di Ulisse, perché tutti abbiamo presente cosa ha fatto Ulisse quando è rientrato a casa e ha visto quello che c'era a casa. Beh, diciamo che il messaggio, mi permetta, diciamo che il messaggio di Mattarella più o meno ricalca poi quello che Ulisse ha fatto. No, io spero, spero non sia, come dire, così cruento come ci viene narrato Ulisse quando, con i proci quando rientra a casa, ma sicuramente Draghi ha da parte sua una profonda conoscenza economica, che è quella che ci serve in questo momento, un riconoscimento internazionale per cui è in grado anche di spiegare alla comunità internazionale che, non dimentichiamolo, è quella che poi molte volte ci presta i soldi. Noi siamo abituati, nel nostro piccolo, magari andare in banca a fare un mutuo, il direttore della banca si fida anche del rapporto di chi gli chiede i soldi, no? Oltre delle garanzie che porta. E Draghi sotto questo punto di vista è sicuramente la persona migliore. Tutto questo però è possibile se le forze politiche poi non litigano sulle piccole cose, creando un clima nel paese di conflittualità, no? Draghi assicura competenza e ruolo istituzionale, però non è che può perdere, adesso si passa il tempo, perdere il tempo dietro piccoli litigi su bandierine. Io voglio come dire, il reddito di cittadinanza a tutti piuttosto che rottamazione a tutti delle cartelle esattoriali. Cioè, anche qui c'è un richiamo forte alla responsabilità delle forze politiche. Del resto
penso che i cittadini, che chi ci ascolta anche, si sia ampiamente reso conto della situazione, per cui l'altra faccia della medaglia è che le forze politiche rischiano di perdere credibilità ulteriore se non recepiscono questa esigenza che Mattarella e Draghi hanno posto. Io immagino che il Presidente della Repubblica abbia dato un tempo ben determinato, nel senso che non è che lascia un altro anno in questa situazione. Presumo anche che se la politica, come lei ha detto, continuerà a far orecchie da mercante, no? Cioè fa vedere tutti belli da una parte, ma si lavora poi per altri sotterfugi in altre maniere, chiaramente il Capo dello Stato presumo che a settembre prenderà in mano, come si dice, la situazione e deciderà in un'altra maniera, nel senso che Draghi avrà, non dico pieni poteri, perché parlare di pieni poteri in Italia è sempre stare molto attenti, perché sappiamo certe cose, no? Però sicuramente da qualche parte cioè, il gioco forza, il tempo delle mele è terminato, dai, tanto per essere chiari. Guardi, io penso che non sarà fino a settembre, sarà molto, molto prima, perché noi a giugno abbiamo delle scadenze molto importanti. Dobbiamo presentare il recovery plan, cioè tutta, come dire, il pacchetto di progettualità per quelle risorse, per quei 200 e rotti miliardi di cui dicevamo. Andiamo sotto valutazione della Commissione europea rispetto a un criterio che è importante, che quegli investimenti non siano semplicemente, come dire, dei gettoni dati così, ma siano delle leve, no? Dei meccanismi di leva per uno sviluppo. Non a caso il commissario Gentiloni proprio ieri ha richiamato la nostra capacità progettuale dicendo: guardate che dovete fare progetti per investimenti, non dovete, come dire, spargere denari così senza che ci sia una progettualità e soprattutto senza che questo investimento abbia una possibilità di ricaduta sul medio periodo. Allora, dicevo, quella campanella che lei agitava a settembre scade purtroppo prima, perché se per noi per giugno non siamo in grado di avere la condivisione su quei progetti e quindi poter presentare all'Europa dei progetti condivisi, c'è il rischio che noi veramente vediamo sfumare i 200 miliardi di investimento, ma piombare anche in una crisi che altro che sì, può avere dei risvolti molto drammatici, per cui secondo me Mattarella da qui a un mesetto si farà risentire, come dire, bussandoci sempre garbatamente come fa lui sulla spalla e chiedendo: ragazzi, a che punto siamo? Perché se no evidentemente prima che inizi il semestre il semestre bianco di agosto, perché poi, come dire, inizia il periodo in cui non si possono più sciogliere le Camere, per cui io confido che le forze politiche colgano qual è proprio il frangente a breve, insomma, senza indugiare su piccole bandierine personali o di parte. Certo, come ha detto lei, la speranza è che ci sia finalmente la luce, no? Si cominci a intravedere almeno la luce in fondo al tunnel, magari un flebile messaggio, però almeno che dia una chiarezza al popolo italiano, perché veramente stiamo andando avanti, ci stiamo un po' arrampicando troppo sugli specchi, no? Come si dice in questi casi. E lei ha detto che Mattarella è uno che è calmo, no? Nel senso che però secondo me anche il Presidente della Repubblica sta un po' perdendo la pazienza, insomma, no? Sì, beh, sicuramente lei giustamente se lei vede, come dire, anche la tempestività e comunque l'assiduità di appelli che il Presidente sta facendo, ogni uscita che il Presidente fa sui diversi temi lo ha fatto in qualche modo anche per la ricorrenza pochi giorni fa della festa della donna, richiamando la necessità che ci siano progetti che guardino, il Presidente si è un po' assunto questo compito di vigilare e di continuamente richiamarci, ed è un compito anche difficile, anche ingrato, perché insomma
è faticoso, no, alle volte, però dobbiamo essere grati, penso, al Presidente Mattarella, perché quando abbiamo toccato elementi di crisi non si è tirato indietro, non ha fatto, come dire, l'istituzionale, ma si è preso anche un bel po' di responsabilità, e la scelta del Presidente Draghi, il richiamo del Presidente Draghi è frutto dell'iniziativa del Presidente della Repubblica, perché le forze politiche stavano incartandosi clamorosamente. Diciamo, la famosa goccia in mezzo al mare, no? E per fortuna che c'è, insomma, no? Esatto. In questo marasma, almeno il Presidente della Repubblica, con tutto rispetto, No, è la persona che se la porta fuori. Vede, ci sono anche comunque molti cittadini e cittadine che nel loro posto di lavoro stanno facendo in questo momento il loro servizio, insomma, per cui sotto questo punto di vista abbiamo le capacità e le risorse per uscire. Io penso che sia necessario appunto ormai accelerare con la questione dei vaccini e sapere che la ripartenza non sarà una ripartenza, come dire, che da dove è iniziata la pandemia, ma purtroppo questa pandemia ci ha fatto arretrare e richiederà un più di energia, un più di come dire, anche di sacrificio. Non bisogna neanche dire le bugie ai cittadini, dire che tutto va bene, tutto andrà bene a prescindere, non è vero. Ci sarà un percorso da fare, sarà complicato. Chiaro. Io ringrazio Salvatore Spitaleri per l'intervento e ci aggiorneremo con lei nei prossimi giorni, nelle prossime settimane, se ci saranno comunque novità anche positive, ci auguriamo, visto che stiamo parlando solo di disastri, ci auguriamo insomma che qualcosa, come ho detto, quel flebile lumicino, ma almeno utile per cercare insomma di dare la svolta, anche per dare ottimismo, no, alle persone. Assolutamente, dobbiamo reagire, anche perché anche questi isolamenti, questa difficoltà nel vederci, nell'incontrarci, nell'avere una vita piena, rischia anche di, come dire, di un po' di abbatterci. Per uscire dalla crisi, lo abbiamo visto anche in periodi critici, anche nel nostro territorio, è necessario invece tirarsi sulle maniche, non abbattersi, e confidare che insomma con uno sforzo comune si può uscire anche dai periodi più brutti e più complicati. Bene, grazie al nostro ospite. Grazie. E grazie anche ai nostri amici alla visione e all'ascolto. Per quanto riguarda lo spazio informativo, vi diamo appuntamento intorno alle 23, come sempre, per il riepilogo generale dei fatti accaduti in Friuli, Venezia Giulia e non solo. Buonasera e alla prossima. Grazie e buonasera. Cercare casa online è facile, ma comprare casa è un'altra cosa. Al tuo fianco hai gli agenti immobiliari. Con la loro professionalità e competenza, comprare e vendere casa è semplice e sicuro. Ogni agente sa come dare il giusto valore al tuo sogno. Con noi il tuo domani inizia oggi. Agenti immobiliari, semplicemente di casa. FIAIP, Collegio Regionale del Friuli Venezia Giulia. Claudine, locale per palati fini e buongustai, dove si mangia, si beve e si respira bird, Collio e Quay. Sono Claudia Zano, la titolare, e vi aspetto per le mie specialità. Cosa aspettate? Claudine, food, wine, music e sei in pole position. Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti.